ci siamo, il megafono c'è, la casa c'è, devi urlare Tavassi, sono Carmen, con tua sorella ti vogliamo bene Edo, sono Carmen, ti voglio bene, ok? qua devi urlare Edo, sei gentile, sono Carmen Edo, sono Carmen, sei gentile ma non si capisce ma come non si sente? Edo, sono Carmen, sei gentile Edo